Bentornati e ben trovati al nostro appuntamento mensile. L'approfondimento di oggi è dedicato, come sempre, alla nostra comunità di Tra le Stelle e si basa sulla preziosa analisi dell'astrologa Simona Dello Russo. Insieme ci prepariamo a esplorare le correnti interiori che marzo 2026 ci invita a navigare. Ecco, qui c'è già tutto il cuore di marzo, un tempo in cui il nostro mondo interiore, sapete, quello fatto di sensazioni, di percezioni quasi sussurrate, è chiamato a dialogare con il bisogno di agire, di fare, nel mondo concreto. Non si tratta di scegliere tra l'uno e l'altro, ma di trovare un punto di equilibrio, quasi una danza tra il sentire e il fare. E allora, immergiamoci in questa prima corrente. Il mese inizia proprio con un invito ad affinare il nostro strumento più prezioso, l'ascolto interiore. Si tratta di lasciare che sia la nostra bussola interna a suggerirci la direzione, prima ancora che la mente prenda il sopravvento e decida tutto. Il 2 marzo, infatti, l'energia dell'azione, il nostro modo di muoverci nel mondo cambia completamente volto. Con Marte che entra in Pesci, tutto diventa meno impulsivo, meno calcolato e molto più percettivo. Le iniziative migliori nasceranno dal sentire profondo del momento, non da un piano rigido. È un invito a muoversi in un modo più autentico, lasciando che ogni passo sia davvero in sintonia con chi siamo. E quindi che cos'è l'intuizione in questo contesto? Beh, è proprio quella sensazione che emerge quasi in silenzio e ci orienta. Un'energia, tra l'altro amplificata anche da Mercurio retrogrado, che ci spinge a percepire le sfumature, ad ascoltare tra le righe. Insomma, ogni domanda diventa un'opportunità di scoperta interiore. Però attenzione, questa profonda sensibilità non è fine a se stessa. Anzi, diventa lo strumento fondamentale per fare ordine. La seconda fase del mese, infatti, ci chiama proprio a questo, a trasformare ciò che magari sentiamo come vago e confuso in una consapevolezza lucida, chiara e costruttiva. Il 3 marzo, l'eclissi lunare in Vergine accende una luce su quelle aree della nostra vita che, forse da un po', chiedono attenzione. È un momento potentissimo, dove la confusione data dalle questioni in sospeso può finalmente trasformarsi in ordine e coerenza. L'incertezza, passo dopo passo, lascia spazio a una direzione più definita. È un invito a una revisione sincera, a guardare con onestà dove serve quel piccolo ma decisivo aggiustamento. E questo processo di chiarificazione, naturalmente, tocca anche il cuore. A partire dal 6 marzo, Venere crea un intreccio potentissimo. Immaginate, unisce il coraggio di affermare i propri desideri, la maturità di dare a questi desideri una forma stabile e la sensibilità di viverli con empatia. Il risultato? Una nuova chiarezza emotiva. La forza finalmente di esprimere chi siamo nelle relazioni con molta più trasparenza. Dopo questo intenso lavoro interiore, di ascolto e di revisione, la seconda metà del mese apre a una fase completamente nuova. È il momento in cui l'orizzonte si allarga e la fiducia che abbiamo coltivato dentro di noi diventa il vero motore per una nuova espansione. L'11 marzo è una data chiave. Segniamocela. Giove torna diretto e questo movimento è come un interruttore che riaccende la fiducia. I progetti che magari hanno richiesto una lunga riflessione ora possono ripartire e con una sicurezza tutta nuova. È una spinta alla crescita che nasce da una consapevolezza molto più matura e radicata. E lo spirito della luna nuova del 19 marzo è proprio questo, un nuovo inizio che non si impone, ma che si accoglie. Un inizio che nasce dalla nostra capacità di fidarci del processo, di abbracciare anche le piccole imperfezioni e di rimanere aperti a ciò che arriva, lasciandoci, perché no, sorprendere dalla vita. Ovviamente queste grandi correnti universali si manifestano in modo unico e personale nel percorso di ciascuno. Diamo allora un'occhiata veloce a come queste energie si colorano per i diversi segni zodiacali. Per l'Ariete è tutta una questione di energia e chiarezza. Per il Toro, di nutrire l'entusiasmo con costanza. I Gemelli potrebbero raccogliere i frutti del loro impegno professionale, mentre il Cancro vive un profondo rinnovamento energetico. La crescita per il Leone passa dal coraggio di cambiare prospettiva e la Vergine raggiunge un culmine personale che richiede fermezza. Lo Scorpione invece può trovare importanti opportunità professionali. Il Sagittario accoglie una scintilla di romanticismo e creatività. Per il Capricorno è tempo di riconnettersi con desideri e passioni autentiche. L'Acquario sente un forte impulso ad espandere i propri orizzonti mentali e infine per i Pesci
le parole acquistano un peso e un valore davvero nuovi. Insomma, se ci pensiamo bene, marzo si rivela un percorso incredibilmente coerente. Un viaggio che ci accompagna dall'ascolto silenzioso dell'intuizione alla chiarezza della consapevolezza e infine all'espansione fiduciosa. È un dialogo personale che prosegue, mese dopo mese, dentro ognuno di noi. E per chi sentisse il desiderio di approfondire questo linguaggio simbolico, di trasformare l'astrologia in uno strumento costante di consapevolezza, il libro Tra le stelle, Astrologia 2, offre una riflessione ancora più ampia su come ogni fase del cielo possa diventare una preziosa occasione di crescita interiore. E chiudiamo proprio con questa domanda, che lasciamo aperta alla riflessione personale di ciascuno. Mentre questo mese si dispiega davanti a noi, quale sensazione profonda, quale intuizione sceglieremo di ascoltare per orientare il nostro cammino?